Padre, gloria mio, il nostro prezzo Pasqua! Pasqua, Zaccarino! Un figlio di Riccardo! Non ho afferrato, scusate. Pasqua, un figlio di Riccardo! Chi ha dato la sicurezza negli occhi? Pasqua, guarda il cuore! Guarda il cuore di me, quando eravamo un ugnuno che avevamo parlato! Ho il seminario, mi sono fatto il prego, e tutti si spaventano! Bello, Pasqua! Siamo a stare qua, non c'è che sia bello! Tu, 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 tu! Capito, come sto? Sto appunto! Come eravamo! Siamo uguali! Non c'è uno con i palloni e te! Sei mentale! Mentale! Ma la scolumissima e l'aggazzava sempre! Ma tu te l'acqua di guagno! Un ugnuno di me! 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 Adesso mi ricordo! Don Peppino! Don Peppino! Disgrazie! Pazzia mi sono un ugnuno di me! Di qui mi hanno invito! Ho messo che ileless? Sì dove steper? E' la peste! Ob urghe e candy Ha effetto! Ma quanto avevo煮 il turnover worm malone Che bello! Mi piacere veramente! C'è la miseria per andare! Padre, stiamo studiando voi! Che stai, il pallegrinaggio? Sì, tu vedici a Roma! Raffaele che mi chiami, devo raggiungere il gruppo! Ciao Pasquale! Auguri eh! Stai calmo, sì! Ho trovato un amico di infanzia! Errone maledetto! Chi cazzo lo conosce?